questo me lo ricordavo che era stupido questo me lo ricordavo che era scemo il nostro corso gratuito www.mesmerism.info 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 appena ho fatto per riattaccare cazzo è andata via non ho beccato la cunetta è stato quello sono saltato su ma non ho beccato la cunetta bravo max hai beccato il taglio? io l'ho beccato mi è scivolato fuori ho fatto la grande la mi è scappata giù a cambio un po' il lastro si si lo vedo tanto è spezzato la roccia qua in fondo è andato è andato è andato è andato è andato è andato E certo, ti va dentro nella cunetta, il gioco è quello lì, bravo Vito, bravo, è saltata dentro nel canaletto, è saltata dentro nel canaletto, è saltata su un cazzo, il trucco era lì in cazzo, a far bagno.